Cari amici della Tenda TV, ci ritroviamo in quelle di Carpesica per la 13ª edizione del Palio Nazionale delle Botti organizzato dalla Pro Loco di Vittorio Veneto. 13ª edizione che vede la partecipazione di ben 7 squadre che arrivano dal Piemonte e anche dalla Campania. Abbiamo infatti quest'anno Avio, che arriva direttamente dalla provincia in questo caso di Trento, poi abbiamo Cavriana che arriva da Mantova, poi abbiamo Furore direttamente dalla provincia di Salerno, Maggiora che arriva direttamente dalla provincia di Novara, Nizza Monferrato dall'Astigiano, Refrontolo e Vittorio Veneto. Ricordiamo che il palio lo detiene Vittorio Veneto, quindi vedremo se riusciranno i nostri eroi a tenere ancora il palio in casa.
A tagliare il traguardo, Maggiore in pole position, seconda posizione per Nizza Monferrato, Vittorio Veneto, forza squadra di casa, ce la sta mettendo tutta, terza posizione, garantita a questo punto, abbiamo in quarta posizione che sta avanzando, eccoli qua, il comune di Refrontolo, eccolo qua la squadra di Refrontolo, forza! Forza ragazzi, sosteniamo con un applauso i ragazzi di Refrontolo che stanno arrivando e abbiamo, ecco che sta anche arrivando Furore, eccoli qua la squadra di Furore, attenzione, attenzione alle gambe, Avio e Cavriana che va a chiudere naturalmente questa gara.
Un Palio delle Botti bagnato, quello di quest'oggi a Vittorio Veneto, un Palio delle Botti però che si riconferma una bella manifestazione dai sani valori che serve a unire diverse città. Beh, innanzitutto ha origini storiche e va ricordato che le botti venivano utilizzate anche in altre comunità per essere motivo di gioco, motivo di competizione. Vittorio Veneto stessa ha la testimonianza, guardavo prima, di una foto degli anni 25-30 che testimonia questa disciplina, questo sport. Ecco, io penso che come la rete delle città del vino, di questi 500 comuni che sono associati e che fanno rete scambiandosi esperienze, scambiandosi buone pratiche, sia anche un'occasione non soltanto per fatti e questioni amministrative, ma sia anche un'occasione di confronto e di competizione con le modalità che abbiamo visto, che sono le modalità giuste della competizione a livello nazionale tra tutta questa rete. Io penso che oggi sia stata una bella occasione di confronto, di competizione, sia stata anche una bella occasione, come diceva il sindaco di Maggiora, di amicizia. Questo palio gira per l'Italia, precedentemente è stato a Furore, fra poco ha avuto altre tappe nel Veneto, la prossima settimana sarà a Maggiora e poi seguirà con la sua conclusione il 7-8 di ottobre a Valdobbiadene, però per esempio è già fissato il calendario del 2019 con la conclusione in questo caso ad Avio. È una manifestazione a cui Città del Vino tiene e che quest'anno si è rafforzata ulteriormente e di questo siamo veramente contenti. Tante emozioni anche oggi al Palio delle Botti, un'edizione, quella 2018, segnata dalla pioggia che però non ha fermato gli organizzatori e gli atleti. No, non ci ha fermato, anche perché l'ultima gara è la gara di riempimento delle botti, che normalmente è seguita da gavettoni d'acqua, per cui tutti siamo, comunque in ogni caso siamo bagnati. Sì, un'edizione molto importante, questa di Vittorio Veneto. Quest'anno abbiamo avuto 7 squadre. Un grosso ringraziamento va alle squadre, alle città di Avio, della provincia di Trento, Cavriana da Mantova, Furore, la provincia di Salerno addirittura. Poi c'è stato Maggiora, provincia di Novara, Nizza Monferrato, provincia di Asti, e poi i nostri amici vicini di Refrontolo, e poi la nostra squadra di Vittorio Veneto, che ben si è comportata. Quest'anno non ha abbissato il successo dell'anno scorso, ma comunque ha raggiunto un onorevole secondo posto. Ecco, una manifestazione che unisce le città provenienti da tanti paesi, da diversi paesi. Sì, la gara delle botti, il Palio delle Botti non è solo un gioco, una gara, ma è anche promozione turistica, un momento, un'occasione per conoscere le bellezze del territorio, e anche un momento per conoscerci e per stringere profonde amicizie tra le squadre. Il Palio delle Botti viene reso possibile dall'operato instancabile dei volontari della Proloco di Vittorio Veneto. Sì, è un impegno non da poco, quello estivo che spetta alla Proloco di Vittorio Veneto. La prossima tappa è la Fiera degli Uccelli, ecco, la plurisecolare Fiera degli Uccelli, il Serravalle, il 15 di agosto. Un ringraziamento dunque ai volontari, ma tanti sono gli attori in campo in questa bella manifestazione. Sì, un ringraziamento alle autorità, in primis ai nostri assessori, all'assessore Napoli, all'assessore Denardi, poi ci ha raggiunto per le premiazioni anche il presidente dell'Associazione Città del Vino, Zambon, e il delegato De Pizzol. Un ringraziamento va all'associazione che organizza la sagra di San Daniele qui a Carpesica. Un ringraziamento poi anche a tutti quelli che hanno collaborato, che non fanno parte della Proloco, quindi all'associazione, alla scuola di Maratona, e un grazie al nostro sponsor Veneta Botti, ecco, che ci sostiene con l'acquisto delle magliette, molto importante, e come sempre un arrivederci a tutti gli amici della Proloco.